A Massimo Troischi dobbiamo essere grati per quella malinconica ironia con cui ha di fatto dissacrato alcuni luoghi comuni italiani, ha preso in giro alcuni tipi italiani e soprattutto ha saputo raccontare con una comicità di fatto poetica anche ciò che normalmente è soltanto oggetto di satira. È un comico che prematuramente ci ha lasciato ma che invece ha conservato nella nostra memoria un posto unico.